Allora, sono obbligato a giustificarmi perché, come ho già detto in un'intervista, che il letteratura è sempre bugia, un pochi ma non mi cazzo fatto, ma mi dicono, ma con me cosa dici, cosa dite? Eh beh, capite che è vero e allo stesso tempo non è mica tutto affatto vero che la letteratura è bugia. In che senso può essere bugia la letteratura? Sempre, sempre. E che quando scrivo e che metto un presente, di già so in de una bugia o in de una, diciamo, una maniera altra di essere presente a un mondo e di dire ciò che si passa, perché quando dico so a un presente, di già quando la giudetta a bocca, di già non so più, posto che uso presente e passato. Allora, tanto più quando dico in letteratura, quando dico in dello scritto. Quello che legge so, un nemico in del presente, è in un altro tempo, che è un tempo di lettura, di proiezione, di un presente, di quello che ha scritto, in un presente che è un futuro, infatti, di metà un presente e la scrittura, che è un futuro che aspetta o che spera un lettore. Allora, questo è già un fatto, e poi dopo c'è, diciamo, tutti i contenuti, tutto l'universo, un mondo che lo si suggerisce quando lo scrive, che lo si spera di creare quando lo si scrive. Allora, un esempio so se due libri che ho scritto, uno è il primo romanzo che avessi scritto, che si chiama Fontana Altea e che è stato pubblicato, se non mi ricordo, in 1990. E poi dopo questo qui, Qual è Catomba Gilac, che è uscito in 2019, pochi mesi fa. Allora, tra uno e l'altro contiamo, c'è 39 anni. 39 anni e allora sono due finzioni. E allora si vedeva che sono finzioni in un senso che sono finzioni complicate, perché questo qui posa a scrittura, a dicitura, posa nanta tre testimonianze, una che è detta al presente da, diciamo, personaggio principale, che è Brancazio, e le altre due testimonianze sono una a traduzione di un giornale, di un giornalista che conta un incendio nanta Agida, vicino a Agida, in dove ci sono i morti, in dove ci sono i disguasti, e poi dopo a testimonianza di un amico di Brancazio che si chiama Nicolaio Santi e che se uno legge un libro si vede che lo dice proprio al contrario, siamo all'opposto di ciò che lo diceva Brancazio quando lamentava a Fontana Altea e tutti i quartieri di Sagità di Bastiglia. Allora, qual è Catomba Gilac che si basa, che è prodotto, che esce pochi mesi fa, di giugno scorso 2019, dunque quasi 40 anni dopo a Fontana Altea, e beh, anche così
diremo, a bugia è presente ed è quella che sostiene, diremo, tutta l'avvenzione, tutta la narrazione. A bugia o piuttosto, diremo tra una versione di un mondo, di una storia, di a verità o di un reale, e poi l'altra e poi quell'altra. Allora, infatti c'è un personaggio che è Francesco Sporladi, che lascia a Corsica e se ne va, si lascia a Corsica perché è un po' più stadio, opposta alle idee nazionaliste degli anni 70 e dunque scappa e prova a fare fortuna o a fare commercio in un mondo d'imprima di aperitivi e dopo i profumi. E in uno fiascherà e nell'altro fiascherà e poi dopo all'ultimo ripiglia Jim, Fragrance de chez nous, profume, ripiglia Jim e diventa il primo profume, diremo, venduto in un mondo. E se riesce è dovuto al fatto, infatti, come a disfatta di Nicola, che dirà il suo primo prodotto che ha fiascato, dopo il suo fiasco c'è qui un successo d'amante che è dovuto stavolta al fatto che gli sono i corsi in un mondo sano. Allora, quale Caton Magilac fa intervenire parecchi narratori, parecchi personaggi, parecchi mondi, parecchi locutori, ma parecchi narratori. C'è, admettiamo, tutto il romanzo è scritto a principio e a fine, si vede così, è scritto da Grazia, che è presentata come la compagna italiana di Francesco Sporladi, che l'ha conosciuto così, che è stata sua compagna durante parecchi anni, e poi dopo che se ne va, che ritorna in Sicilia, in Catania, perché si è vista che a Corsica non è mica ciò che l'aveva creduto. E poi dopo c'è un altro narratore che è un amico di Francesco Sporladi. Francesco Sporladi ha domandato di scrivere la sua, diremo, avventura, ciò che è salvato nella sua vita, ha domandato a suo amico Gusti di scriverlo in corso, o piuttosto di tradurre ciò che Grazia aveva scritto sicuramente in francese o in italiano, non si può dire, ma in tutti i casi di Ello, suo amico incaricato di tradurre in corso. Ma non si accontenta mica di tradurre, mette in noi una boga di idee che sono sue e che portano soprattutto in un fatto di scrivere. Dunque ecco, io sono obbligato a dire che la letteratura è bugia, perché c'è un modo da un principio, ma di accentuato in quest'ultimo libro, ha scelto una maniera di scrivere che dà un posto assai largo, diremo, a una complessità che è così complessa che finalmente mette in dubbio l'idea stessa di verità unica.